No, no, dai, dai, abbiamo vinto. Oggi stava un figlio di puttana di cecchino dietro al barile là dietro, ma c'è cinque voti, minimo. A me e pure a Ivan acchiappato. A fianco a me. Dopo non c'hai di chiù. Oggi stava un po' di chiudere, ma c'è un po' di chiudere, ma c'è un po' di chiudere. Entriamo in azione. Siamo in vantaggio. Mmm. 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 Nooo. Ma cazzo sono uscito. Bersaglio abbattuto. Bersaglio ne ho avvenzato. L'attore di Reimor. Bersaglio abbattuto. Bersaglio abbattuto. Terra è in vantaggio. o avvi nemico in volo mannaggia le colonne il lo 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 Grazie a tutti. Eh, ho sentito un rumore, mi sono girato e sono sparato. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.